Il 62% dei ragazzi in Veneto è già vaccinato e questo porterà dei vantaggi al momento dell'apertura delle scuole il 13 settembre e saranno 11.000 i giovani sottoposti a test salivare ogni 15 giorni nelle cosiddette classi sentinella, un'operazione fatta per tenere le scuole aperte e per controllare l'andamento della diffusione del virus, ma anche per individuare i focolai. Poi le regioni possono decidere se ampliare ulteriormente. Noi, visto che avevamo già sperimentato con successo l'adesione delle scuole secondarie di secondo grado, abbiamo incluso anche le scuole secondarie di secondo grado. Quindi le scuole sentinella si estendono nella regione Veneto dalle scuole primarie alle scuole secondarie di secondo grado. Il campione deve rappresentare tutti con un numero minimo di studenti da testare. Le scuole sono già state individuate in tutte e tre le fasce di età e tutte le province e dietro c'è una squadra che lavora. Noi abbiamo per ogni scuola un referente, per ogni plesso un referente Covid e all'interno dei SISP in ogni azienda ULSS ci sono uno o più referenti che si interfacciano con i referenti Covid della scuola. Quanto alla terza dose di vaccino, per il presidente Luca Zaia è una decisione che va presa subito senza perdere tempo. Prima regola, fissare la validità per la presenza di anticorpi, che potrebbe essere 10 mesi, e poi su base volontaria fare la terza dose di vaccino. Spero che non si fermi solo agli immunodepressi, ma che ci sia un'attenzione estrema, prudente, che deve essere validata scientificamente, anche tutto quello che è il resto della popolazione. Potenzialmente parliamo di 1.600.000 veneti con più di 65 anni, ai quali la terza dose potrebbe essere iniettata insieme con il vaccino antinfluenzale. E poi un appello ai cinquantenni senza vaccino perché lo facciano subito, altrimenti rischiano poi di finire in fondo alla lista.